La Cina ha un'arma che può letteralmente distruggere gli Stati Uniti e se non fai attenzione, anche tu rischi di essere tagliato fuori dal gioco. No, non sto parlando di bombe, fucili e cose simili. Parlo di soldi, parlo di potere, parlo di leva strategica. Siamo oggi nel mezzo del più grande scontro economico dei nostri tempi, uno scontro che vede gli Stati Uniti contro la Cina. È una guerra invisibile, è una guerra silenziosa, ma una guerra in grado di far tremare i mercati globali. Una vera e propria bomba finanziaria che non esplode nei cieli, ma nei portafogli di tutti noi. Ed è proprio per questo motivo che devi ascoltare con estrema attenzione questo video fino alla fine, perché è cruciale capire cosa sta succedendo realmente là fuori per sapere come reagire, come difenderci e come affrontare uno dei cambiamenti più epocali in assoluto. In questo video quindi vedremo l'arma della Cina che è in grado di uccidere gli Stati Uniti e con esso anche i nostri portafogli e che cosa succede se quest'arma viene sganciata. Quindi mettiti comodo, spegni le notifiche e partiamo subito. Abbiamo detto che la Cina ha in mano un'arma in grado di cambiare totalmente le regole del gioco e quest'arma è un po' un cavallo di Troia in realtà, perché stiamo parlando del debito pubblico americano. Sì, la Cina ha in mano il debito americano. Stiamo parlando di circa 760 miliardi di dollari. E sai che cosa significa? Significa che la Cina ad oggi è uno dei più grandi detentori di debito americano, cioè uno dei più grandi creditori per gli Stati Uniti. Quindi banalmente gli Stati Uniti sono in debito con la Cina per 760 miliardi di dollari. È un po' come se un tuo competitor in affari fosse anche il tuo più grande investitore. Strano, no? E ogni volta che i rapporti tra queste due superpotenze si incrinano, questa opzione torna sul tavolo. E se la Cina vendesse tutto il suo debito USA, cosa succederebbe all'economia? L'economia globale vacillerebbe e ancora una volta le regole del gioco cambierebbero totalmente. Che cosa significa che la Cina ha il debito statunitense? Significa sostanzialmente che la Cina detiene treasury, titoli del tesoro statunitensi, quindi sostanzialmente ha comprato titoli statunitensi, prestando quindi soldi ufficialmente agli Stati Uniti che li utilizzano per le loro cose e che devono però a un certo punto renderli indietro. Ma facciamo un passo indietro, cioè rispondiamo a una domanda. Perché la Cina, nemica acerrima degli Stati Uniti, dovrebbe aiutarli andando ad comprare debito pubblico americano? Sembra una mossa stupida, ma stupida in realtà non è. Infatti la risposta a questa domanda è strategia. Negli anni 2000 l'economia cinese cresceva a razzo. La Cina è diventato negli ultimi anni un centro di produzione mondiale. Stiamo parlando della grande industria cinese che tiene in piedi praticamente qualsiasi cosa occidentale. Tutto il nostro mondo occidentale è in realtà basato su pezzi, parti e meccanismi piuttosto che manifattura cinese. Cioè la Cina che cosa ha fatto? Ha copiato, ha studiato quello che facevamo noi in Occidente e ha iniziato a rifarlo ad un prezzo più basso inizialmente e poi anche meglio e a un prezzo più basso, andando quindi a permeare l'intero mercato, diventando quindi la fabbrica del mondo. Ma per fare tutto ciò, Pechino, la Cina dovevano agire in un certo modo. Quindi per mantenere un vantaggio competitivo sui costi, quindi fare in modo che io, imprenditore, comprassi pezzi o producessi in Cina, dovevo avere un vantaggio. E quale vantaggio migliore se non quello economico? Quindi la Cina, per permettersi di essere competitiva sul frangente economico, doveva mantenere basso il valore della propria moneta. Mantenendo basso il valore della propria moneta e facendosi pagare in dollaro, riusciva a creare un gap che portava gli imprenditori a produrre a basso costo in Cina. Quindi per mantenere basso il valore della propria moneta, semplicemente comprava dollari, comprava i treasury, comprava titoli di Stato statunitensi. Titoli di Stato che sono sicuri, o meglio fino ad oggi erano sicuri, stabili e soprattutto liquidi, in più con interessi. Quindi l'ideale come riserva per una superpotenza in crescita. Questo è quello che io chiamo il capitalismo strategico. La Cina ha giocato una partita estremamente intelligente, altro che investire a caso alla cieca. Quindi negli anni la Cina ha accumulato montagne di titoli americani, montagne di debito americano e oggi si ritrova in una posizione estremamente interessante e cruciale per le sorti economiche non solo degli Stati Uniti, non solo della Cina, ma dell'intero globo. Funziona così, seguimi bene in questo esempio perché cerco di renderlo il più facile e comprensibile possibile. Anzi, se sei un esperto di queste cose qui, ti chiedo in anticipo scusa se lo vado a semplificare veramente all'osso e se ci sarà qualche refuso qua e là, però ecco, voglio rendere le cose il più semplici e chiare possibili anche per un pubblico che non è
è esperto in materia. Quindi seguimi bene nell'esempio. Gli USA comprano beni dalla Cina. Quindi da un lato abbiamo la Cina che crea roba e la vende per gli USA. Quindi gli USA comprano in Cina pagando in dollari. Quindi la Cina sta vendendo prodotti e si sta facendo pagare in dollari. Quei dollari li reinveste per ricomprare il debito USA. Quindi prende i guadagni che l'acquirente mi sta pagando e li reinvesto sul tuo debito affinché tu possa indebitarti ulteriormente, crescere, comprarmi di più e io di nuovo ti vado a reinvestire, ti ripresto la liquidità che mi hai dato, tu cresci ancora e vai ad alimentare sostanzialmente un circuito in cui io cresco, produco sempre di più per te, svaluto la mia moneta in modo da essere competitivo sul mercato globale. Quindi ti vado sostanzialmente a rialimentare utilizzando quello che tu mi stai dando in realtà. Questo però innesca una danza pericolosa che potrebbe far scricchiolare ora tutto il sistema. Perché? Perché le cose stanno cambiando, perché Pechino sta vendendo, perché sta diversificando, perché ormai sono una potenza globale e non hanno più bisogno di questa roba qui. Ora si stanno posizionando su un altro ambito, stanno appunto diversificando, stanno comprando oro, stanno investendo in un colossale piano per ridisegnare le rotte del commercio globale. Quindi stiamo parlando di strade, stiamo parlando di ponti, stiamo parlando di strutture sottomarine che vedono la Cina al centro come fulcro di una enorme rete commerciale globale, il Belt and Road Initiative. La Cina vuole essere i nuovi Stati Uniti d'America. La Cina vuole essere la nuova superpotenza del mondo e ha le carte in regola per esserlo. E mentre Trump gioca e punzecchia, su Wall Street si scatena il panico e le persone, gli investitori si chiedono: e se Pechino decidesse di smettere di comprare il debito americano, o ancora peggio iniziasse a venderlo molto di più di quanto abbia già fatto in passato? Non serve oggi una guerra per distruggere un'economia, ma basta cliccare un bottone sell. E questa è la paura che si può annusare, si può sentire sul mercato. Questa è la paura che sta mantenendo i mercati in una fase di incertezza. Non è una questione di dazi, non è una questione del teatrino che vediamo in televisione, è una questione ancora più radicata, è una questione ancora più profonda, più sottile, che va ad affondare le proprie radici proprio in questi movimenti qui. Vediamo però se un evento di questo tipo possa accadere o meno. Quindi facciamo un passo indietro e chiediamoci cosa succederebbe se la Cina effettivamente vendesse i titoli statunitensi, il debito americano. 1. I tassi di interesse schizzerebbero immediatamente alle stelle. Il dollaro si indebolirebbe fortemente. L'inflazione salirebbe drasticamente. Il costo del debito USA diventerebbe insostenibile e il governo sarebbe costretto a reagire come? Andando a stampare nuova moneta, quindi aumentare ancora di più l'inflazione e ricomprarsi i titoli che la Cina vende. Quindi autorinfinanziare il debito tramite stampaggio di denaro, che però lancia in alto l'inflazione creando un sacco di problemi. Quindi stiamo parlando di svalutare totalmente il dollaro. Quindi il potere d'acquisto scende, boom, il sistema vacilla, crolla. La grande crisi del debito. Ma perché allora la Cina, che vuole diventare i nuovi Stati Uniti, perché non attua questo piano? Cioè ha in mano il tasto, il bottone rosso che potrebbe far crollare gli Stati Uniti, eppure non lo preme. Perché? Perché ancora una volta non è tutto facile come potrebbe sembrare. Infatti se la Cina premesse quel bottone sarebbero anche dei guai per lei. Ci sarebbe un bel contraccolpo, un bel rinculo che farebbe male, farebbe molto male. Un sell-off farebbe salire il valore dello yuan, quindi farebbe salire il valore della moneta cinese contro il dollaro che si svaluterebbe. E questo penalizzerebbe enormemente le esportazioni, quindi andrebbe di fatto a ridurre drasticamente i volumi d'affari della Cina, volumi su cui si basa il potere attuale cinese. Cioè la Cina oggi è forte perché vende in tutto il mondo il suo lavoro, la sua manifattura. Se però attuasse un piano del genere, si troverebbe in un colpo solo con probabilmente i volumi d'affari almeno dimezzati. Inoltre, dove potrebbe reinvestire i soldi che attualmente ha con la stessa sicurezza e solidità, ma contemporaneamente liquidità rispetto a quella dei treasury USA? Sì, ok, l'oro è solido, ma l'oro è dominato da domanda e offerta. Significherebbe esporsi quindi su un mercato che oscilla. Quando si parla di miliardi o di trilioni di dollari, le cose diventano delicate. Anche un'oscillazione di prezzo di un 10 punti o di un punto, di 2 punti, va a bruciare magari una buona parte di liquidità, una buona parte di capitale.
E ancor peggio se si andasse su Bitcoin, che è ancora più volatile. Magari nel lungo termine sì, una parte diversificata c'è e lo vediamo tutti i giorni. La Cina negli ultimi anni sta accumulando oro come se non ci fosse un domani e probabilmente si posizionerà nello stesso modo su Bitcoin, ma magari un po' più avanti, o magari lo sta già facendo in segreto, chissà. Al di là di questo, i treasury americani sono ad oggi un porto sicuro, una zona dove depositare i propri fondi, ottenere degli interessi tra l'altro sui propri fondi che rimangono liquidi. È vero che sono in preda all'inflazione, ma è anche vero che comunque hai degli interessi e comunque quella quantità di denaro hai e quella quantità di denaro continui ad avere. Ed è anche vero che grazie a quella manovra io ho ancora flussi e flussi e flussi di entrate verso la mia manifattura, verso il mio stato. Quindi non ci sarebbero molte altre alternative ad oggi nel mondo. Quindi perché minacciare? Cioè perché la Cina dovrebbe minacciare di vendere treasury americani? Perché dovrebbe minacciare gli Stati Uniti di una manovra del genere? Beh, perché a volte funzionano meglio le minacce che effettivamente l'azione in sé. È una leva, è una carta da giocare e tante volte è molto meglio avere in mano il tuo asso, il tuo poker, dichiararlo e non giocarlo, per fare in modo che tutti gli altri al tavolo si muovano con molta più cautela e con molta più attenzione e non vengano a pestarti i piedi. Cioè il solo fatto che tu abbia una carta forte da giocare è già abbastanza per mettere pressione all'intero tavolo. C'è però un modo più furbo e meno rumoroso per agire, perché mentre da un lato la Cina minaccia di vendere il debito americano, quindi di fare tutto quello che abbiamo detto, parallelamente si sta muovendo in silenzio e si sta muovendo in silenzio da tempo. E io qua sul canale in diversi video ne ho parlato, soprattutto quelli relativi al mercato dell'oro, perché sono strettamente correlati, l'andamento dell'oro è strettamente correlato a quello che sta succedendo in Cina. Infatti quello che stanno facendo da un po' di tempo a questa parte è semplicemente lasciar scadere i bond. Quindi anziché vendere le proprie posizioni, quindi riprendere il proprio denaro, lasciano andare in scadenza i bond che hanno, perché ricordiamo, treasury e titoli americani hanno una scadenza, allo scadere della quale tu puoi riprenderti i soldi oppure rinnovarli. Bene, loro li stanno lasciando scadere e non li stanno rinnovando. Quindi anziché vendere in modo plateale, scatenando il panico, gradualmente lasciano scadere e poi tirano via il denaro e lo girano verso altre riserve, come per esempio l'oro. Questo permette di non avere un impatto forte, immediato, permette di muoversi gradualmente e permette di ridurre quel contraccolpo che avrebbero invece nel caso in cui vendessero. E questa strategia silenziosa ma potentissima è proprio quello che potrebbe cambiare le regole del gioco, ed è una strategia che è già in atto. Non sto parlando di cose che potrebbero succedere, ti sto parlando di cose che stanno già succedendo, ed è uno dei motivi che mi ha portato negli ultimi anni a posizionarmi sul mercato cinese, sull'industria cinese come investitore parallelamente a quello americano. Quindi non sono full S&P 500 buttato lì sul mercato americano, no, una buona dose sul mercato cinese, perché è estremamente sottovalutato e perché in realtà dietro un mercato così fortemente sottovalutato si nascondono delle aziende grosse che producono utili costantemente e che hanno un potenziale di crescita esplosivo. La Cina oggi sta costruendo un'alternativa al dollaro con i BRICS, si sta posizionando e sta mostrando i denti, sta mostrando la sua forza in tutto il mondo e sta accumulando tonnellate di oro. Sta già investendo in infrastrutture globali, sta già dando forma a quello che sarà il mondo probabilmente dei prossimi anni. In un mondo dove il potere si sta spostando da ovest a est, Pechino vuole sempre più controllo, vuole più indipendenza, ed è questo il momento migliore per capire come funziona il denaro. Spero che questo video ti sia tornato utile, fammi sapere la tua nei commenti, che cosa ne pensi, soprattutto iscriviti al canale non per qualcosa ma perché semplicemente verrai notificato quando escono altri video importanti. Ho fatto anche un video la scorsa settimana in cui ho parlato di quello che è il radicale cambiamento che sta avvenendo sul mercato, te lo lascio linkato qua sotto, quindi vallo a guardare se te lo sei perso, perché è estremamente importante e ti dà una visione di ciò su cui mi sto personalmente concentrando io lato investimenti. Ti ringrazio per essere stato qui con me, un abbraccio e ricorda, quando il vento cambia, quando i migliori costruiscono muri e cercano di ergersi sopra gli altri, vince chi apre le vele e salpa.